Ok signori, poi ci vuole la vittoria finale adesso Infiliamoci qui e va bene così La zona ancora non l'ho vista Che è sto calo di frame? Stonks sta ancora sull'aereo? Che sta a fare? Stonks ha perso l'aereo Non si infaccia se vanno venire No, no, ha perso, ha perso Ok, mi dice mamma ha perso l'aereo, Stonks ha perso l'aereo Ok, mi dice mamma ha perso l'aereo E' un po' difficile, ma proprio... Ok, il loot decente ne ho trovato, quindi ti serve qualcosa, ci stanno delle armi lì. Se volendo puoi lootare qua in mezzo, io mi piglio la macchina e me ne vado. Ok, c'è gente, regà. Cazzo. Eeeh, ho pochi. Hai munizioni per averci, ehm... Questo povero Cristo proprio ho unato. Dimmi. Oh? Munizioni piccoli per il Simba. Sento che si sparano qui. Si stanno scannando. Arriva. Le due litiganti, tra i due litiganti... Oh cazzo. Le due litiganti, il terzo gode, ce n'è uno lì. Un'altra volta la diventa un 4... Fa fatto voi... Cerca un po' da... Stato pure lui... Damme ragazzi, mi sparano. Dove Stonks? Dove sei? Eeeh ma stai sempre in giamaica cazzo. Ah, non esce sto troppo forte Allora Merda Aiuto Non ce la facciamo, siamo troppo lontani noi Sì, prendiamo il drop qui Merda, non ce la vuoi Mamma mia, se poi sono botta per farmi sparare Aiuto Allora, scape bassa, non fai da Ma Che è stato, Nino? Questo barile Servate? Sto regolati, Nino Perché che ha preso una mano? Ecco, non c'è Vieni, vieni Aspetta, c'è il barile La grana, scape È go' ok Ho, io sono troppo lontano Sto regolato dall'altra Sì, ora va, ora va Sì, ora si è messo Se vera è un pop Uppa è fatta, non è contenta Oh, già sparano è un po' pesa la macchina è un po' la velocità merda oh merda ho sbagliato strada oh cazzo spiare tutto questo sta macchina cammina meglio con una ruota bucata sparano davanti andiamo nella festa taglia oh era qui eh andati tutti e tre sono letteralmente distrutti demoliti che cazzo sti polli oh ma sti polli mi inseguono fatti una vita pollo cazzo sti polli avete colpi di pop ecco si ma c'è un po' difficile ma questo è singolo sto pompa ma com'è in messico che stavo con con simba eh ci vado dietro un attimo dove stavo? spariti tutti siete voi che stavate in messico eh dicono tutti così ragazzi ragazzi io sono sono aggiunto grassata dunque anche io sono un po' intanto spari spari qua davanti qua a destra siamo siamo quelli davanti quelli davanti sono più vicini mi sa ma perché io non riesco più a correre? ora non c'ho più la barra della eh si è buggato è il bug dello sprint mi sa ah che balla non puoi cover che cosa si stanno occupando? i need attack eh te li vedo ma dov'è? dentro la casa meno male che c'avevo il perk nini c'avevo il perk per atterrare l'ho atterrato proprio quei si viso ah no quel maschino no ti ha tirato una mascherata non mi ha tirato ecco rendi danno soltanto il colpo non la caduta ho capito a me mi hanno fatto volare anche sopra un castello e non so forse neanche se mi atterra non in mi sbagbo? no la corsa ecco qua c'è una roba in oh c'è una roba invisibile qua non è arrivata non è arrivata ci siamo ancora non ci siamo ancora non però davanti a noi mi sa che la gente che avete atterrato non è arrivata non è arrivata dove stanno? andiamo a quella direzione stanno andando verso il lato sinistro ma non ho più neanche il mirino lì è un bug si si toglie anche il mirino che cazzo cazzo è uno lì? è uno lì? uno lì da solo? l'hanno ucciso malissimo l'ho ucciso Simba si si l'hanno ucciso Stagg se si andiamo in safe donna che palle non posso correre questo bug ha non detto niente se fixeranno ne devi vedere il prossimo al giorno 20 for sure adesso ne abbiamo scassa lì la prossima safe si chiude qua oh gente è qui no senti? erano pure da di lato bene no che cazzo c'è uno qui? è trovato? eeeh vaffan si sono due è sceso e' lo sta ritornando pure da dietro serve una mano stonks ok allora simba è massato è andato pure questo non capendo niente mi serve vita non capito eccolo qua questo figlio di morgana è andato senza il cazzo del sopra del fuoco è atterrato 8 in testo io non posso correre capisci non ho molta vita occhio davanti ok mi sa che ne mancano solo una dietro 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 ne manca uno occhio dovrebbe essere da queste parti mi sa ma io non posso correre in testo non c'è il cazzo non c'è il cazzo è il cazzo dietro siamo fucivoli il cazzo è il cazzo il cazzo è il cazzo dietro E vaffanculo, senza poter correre, senza poter correre Qua, qua Jimmy, qua hai fatto devast, qua ho spaccato culo, culi a tutti, hai fatto 16 kill questa partita, vaffanculo